Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. In Friuli Venezia Giulia, su un totale di 11.750 test, sono state riscontrate 3.037 positività al Covid, 342 da 3.150 tamponi molecolari e 2.695 da 8.600 test rapidi antigenici. Era da inizio febbraio che non si registravano numeri così alti sia sul fronte dei tamponi sia per i contagi. Restano 6 comunque i pazienti ricoverati in terapia intensiva, mentre salgono 201 quelli in altri reparti. Nella giornata odierna si registrano 3 decessi. Aggiornamento in merito all'incidente stradale accaduto questa mattina, poco prima delle 7, a Case di Manzano, all'altezza della sede mandamentale della Confartigianato. Si tratta di un'uscita autonoma. Il mezzo condotto da un giovane del 2001 residente a San Giovanni a Natisone. Il ragazzo è uscito con le proprie gambe dall'auto. Soccorso è stato trasferito con l'eliambulanza a Udine, dove si trova ricoverato in prognosi riservata. Gli è stato riscontrato un trauma cranico. Sul posto anche i vigili del fuoco per la messa in sicurezza e la bonifica della sede stradale, rilievi da parte dei carabinieri. Inaugurato ad Aquileia lo sportello regionale per la lingua friulana Bassa Friulana. Presente al taglio del nastro, nella sede di via Roma 48, l'assessore regionale alle finanze Barbara Zilli, il primo cittadino di Aquileia Emanuele Zorino e il presidente dell'Arlef Eros Cisilino. Il servizio offerto dallo sportello è un segno di attenzione nei confronti di un territorio in cui la lingua friulana è un elemento di forte appartenenza alle radici, alla nostra storia e all'identità della comunità friulana, che si mantiene salda dentro e fuori i confini regionali. Vicegovernatore Riccardi, un percorso che oltre a inserirsi perfettamente in quello che è oggi il presidio di Gemona guarda anche al futuro. Sì, la funzione di riabilitazione cardiologica è una delle scelte che noi abbiamo fatto fin dall'inizio con le prime 2 norme, poi siamo entrati in Covid e ovviamente le nostre attenzioni si sono rivolte lì, però questo lavoro è andato avanti con gli atti e oggi questo è un primo risultato. E come ci ha raccontato il dottor Bosso oggi, quando lui va in giro per il mondo o anche in altre regioni italiane a raccontare questa esperienza, sono tutti molto incuriositi e noi siamo qui, ce l'abbiamo, la stiamo facendo lavorare e invece continuiamo a fare discorsi di altro genere che non c'entrano nulla. Il tema della riabilitazione, del cronico è un tema in particolare nella specialità della cardiologia, è una cosa molto importante. Abbiamo visto dei numeri importanti, abbiamo visto una forte relazione con l'università e con i ragazzi che vengono qui dall'università, quindi si formano a Gemona. Sicuramente c'è ancora molto lavoro da fare, però la strada è tracciata e io sono certo che in questa direzione si proseguirà, al di là delle strumentalizzazioni, polemiche o nostalgie di qualcuno che immagina di ritornare al passato. Questo è il futuro per il bene della salute regionale e noi su questo continueremo a lavorare.